pachi dalla finestra aperta sul mondo uno spicchio di cielo prepotentemente ha fatto capolino nel vuoto della mia vita briciole d'acqua marina hanno illuminato le pareti buie della mia casa il buio l'intensità l'allegria dei tuoi occhi cerulei accompagnati dal vociare spensierato sono stati un tuffo nel passato con tanti dolci ricordi eppure in quello sguardo profondo in quella spensieratezza del tuo essere hai sopportato con rispetto pazienza disponibilità le traversie che la vita ti presentava il tuo sorriso sempre pronto la bellezza del tuo essere quell'angolo di mare illuminato dal sole fissa il mio pensiero una voce in questo silenzio